Fischietta in bocca per Matteo Royaz, si comincia, si parte, due tempi da 25 minuti, supplementari da 6 in caso di parità e calci di rigore. Qualora permanesse il segno X, la formula è consolidata. Subito Kociani per la prima volata di slancio su Kocic, fermato poi da Marko Marjanovic. Serie di finte, appoggio per Podgornik. Tocco dentro per Aleksandar Marjanovic che controlla benissimo, ma poi calcia debole, facile per Bonin. Secondo minuto. Adesso nuovo pallone lungo verso Mujesan, respinta corta della difesa, Zetto. E ora attenzione a questo passaggio un po' debole, Podgornik però è in anticipo su Crosato, sbaglia tutto Podgornik, Mujesan può involarsi, va a puntare Pajkic, il sinistro improvviso del capitano Matteo Mujesan, 5:30 sul cronometro. Sembrava aver perso quasi il momento giusto per la battuta, ha trovato questo missile terra-aria sotto la traversa, gran gol del capitano Matteo Mujesan. E si sblocca dopo poco più di 5 minuti questa finalissima, con un giocatore che è anche in lizza per la classifica cannonieri, per cui insomma gol vale doppio per lui. La reazione di Edil New, ancora Axia, sono subito pronti in 2/3 a chiudere. Podgornik, Kocic, un po' di spazio per il destro, lo chiude Bonin, si allunga sulla sua destra, forse palo, forse fuori, forse angolino, lui ha preferito mettere in corner e adesso si rovescia in avanti Edil New. Stipancic ancora per Kociani che serve inavvertitamente Aleksandar Marjanovic, su di lui Lapaine, tocco per Axia che non può arrivare. Stipancic dentro per Mujesan, dimenticato dagli avversari, destro e rete ancora Matteo Mujesan. Due palloni in zona gol e qui indovina l'angolino di prima intenzione, non lasciando tempo e scampo a Markovic. Raddoppio Gomme Marcello, 7:30 nel primo tempo. È doppietta per lui, se doveva cominciare col piede giusto Mujesan indubbiamente ha iniziato nel migliore dei modi. Orizzontale da Nesim Axia, vuole Marjanovic, capisce tutto Crosato, flipper, palla ancora buona per il 9 che si coordina, ancora Bonin. Insuperabile in questo avvio. Immediata la coordinazione di Aleksandar Marjanovic, servito da un doppio triplo rimpallo delle gomme Marcello. Axia col mancino, Dragosavljevic col destro, Pajkic che resta lì un po' staccato. Arriva il fischio, parte Dragosavljevic, tiro a giro con il destro, accorcia le distanze Edil New. Bonin l'ha vista all'ultimo, impallato un po' dalla barriera a 3 che lui però ha schierato. 11:30, dimezzato lo scarto. E nonostante l'inattività forzata nell'ultimo periodo, Dragosavljevic dimostra insomma che il piedino è sempre quello. Adesso Crosato chiude bene di testa, Zetto aggira Kocic. Kociani prova a lanciarsi sulla fascia, bellissimo il tocco per Zetto, tocco di ritorno Kociani, Markovic esce con coraggio a valanga. Bella uscita, grande intervento e oggettivamente bella partita fin qui. Due squadre che non si sono studiate tanto, i due gol di Mujesan hanno sicuramente aperto subito un po' gli spazi. Adesso rischia qualcosa Kocic, Mujesan subito da lì. Si abbassa tardi Razviovic, chiedo scusa che ha perso questo pallone sanguinoso. Mujesan stava rischiando il jolly dalla grandissima distanza con Markovic un po' fuori dai pali. E adesso Edil New prova a mettersi stabilmente nella metà campo avversaria. Axia, la sua velocità contro Lapaine, Podgornik ha spazio per il sinistro, lo prova! La palla sfila di pochissimo alla sinistra di Bonin. Occasione gigantesca qua per Edil New. A 2 minuti e mezzo dall'intervallo. Vediamo se c'è ancora tempo, probabilmente no. E infatti arriva il duplice fischio dell'arbitro Matteo Royaz. Primo tempo di questa finalissima che si chiude dopo 26 minuti con il vantaggio 2-1 delle gomme Marcello. Doppietta di Mujesan in 7 minuti e poi Dragosavljevic a dimezzare lo scarto.
Intanto siamo pronti, fischia Matteo Roiaz il secondo tempo della finalissima. Si riparte dal punteggio con cui si è chiuso chiaramente il primo tempo, 1 per chi è in possesso palla, 2 per le gomme Marcello. 2 volte Mujesan e Dejan Dragosavljevic, questi marcatori della finalissima fin qui. Axia perde il primo duello con Lapaine e poi commette fallo su Crosato, allargando un po' troppo le braccia. Proprio Dragosavljevic la passa in maniera un po' strana e allora Zetto, il break, il pallone per Mujesan con Markovic che esce coi piedi, bravissimo quel portiere. Forse un pizzico di timore di Mujesan, intanto Lapaine entra prendendo un po' tutto, palla e avversario. Non credo mancasse il passo a Matteo Mujesan per arrivare su questa palla, molto sportivo perché lasciandogli la gamba avrebbe fatto credo molto male a Markovic. Axia. Lo scambio con Zvjovic che riesce a trovare il destro. Bonin difende il primo palo. Sempre attentissimo Bonin. Anche qui forse usciva ma non ha voluto rischiare. Corner già battuto con Zvjovic per Dragosavljevic che prova il mancino. Prova a fingere su Zetto. Si continua per la regola del vantaggio credo. Aveva il fischietto in bocca l'arbitro. Marko Marjanovic prova da fuori destro. Mamma mia che gol di Marko Marjanovic. 5:30 sul cronometro. Jolly alla Roberto Carlos qua di Marko Marjanovic. E nemmeno un portiere fenomenale come Matteo Bonin qui può nulla. Pareggio del Edil New. E ora un po' di spazio per Mujesan. Tutto in parità, grande lavoro del capitano che allarga verso Del Bello. Sponda per Crosato che finta il destro su Podgornik, sinistro. Ne piazza 3 in barriera Markovic. Zetto per il tocco verso Mujesan che parte adesso raso terra. Del Bello dimenticato da tutti, corregge ma non trova la porta. E poi Kociani ancora. Tiro cross che attraversa tutto lo specchio. Break terrificante delle gomme Marcello che però non trovano il punto nel nuovo vantaggio. Fallo cumulativo qui di Marjanovic su Zetto che cambia subito gioco per Mujesan. Con tunnel su Dragosavljevic, la frenata di Matteo Mujesan, ispiratissimo, se ne va con un gran lavoro, ancora Mujesan. Vicino a un gol da cartolina, Markovic di piede. Slalom speciale qui del capitano. Adesso retropassaggio un po' rischioso di Crosato, Bonin evita quantomeno il corner. Va a puntare l'uomo, cerca il destro, non c'è spazio, Crosato bravo, poi Kociani, subito verticale per Mujesan. Va a vuoto Marko Marjanovic, Mujesan contro Markovic, Mujesan! Supera il portiere, Milan Kocic segna un gol per i suoi, se mi permettete questa frase, questa definizione. Salvataggio che vale come un gol questo. Mentre rientra Zoran Pajkic al posto di Marko Marjanovic. Non gradito l'anticipo mancato dalla panchina. Può salire allora Edil New con Milan Kocic. Mujesan non affonda il pressing, c'è spazio, attenzione per Darko Zvjovic. Con tranquillità olimpica, finta il passaggio dentro, si costruisce l'angolino giusto e infila Matteo Bonin. 13:30, passa in vantaggio Edil New, 3-2. Disattenzione imperdonabile però qui della difesa delle gomme Marcello. Già in principio di azione, poi Zvjovic tutto solo ci ha messo del suo. Zoran Pajkic. Zvjovic per Kocic che ha ancora spazio per accelerare, va a puntare Zetto, allarga per Dragosavljevic e si propone per il tocco di ritorno che passa. Milan Kocic con tunnel credo Dragosavljevic, quasi 20 sul cronometro. Milan Kocic con una puntata mancina indovina il secondo palo e dà un +2 a questo punto molto molto pesante. Grande duetto ma mi permetto troppo spazio per questa giocata. Come Marcello che accusano anche un minimo di stanchezza, si sfilacciano un po'. Axia mette a terra benissimo, poi Zvjovic porta via il pallone all'11. Dragosavljevic a vuoto dal limite in pratica
Del Bello si lancia, non è una grande idea, Podgornik gliela porta via, attenzione, Darko Zvjovic. Direi gioco, partita, incontro, quinto gol di Edil New con una giocata di grande freddezza qui dei ragazzi della coppia Marjanovic-Milikovic sulla sinistra. E Zvjovic, che prima ne ha fatto uno molto più difficile, qua è sulla linea e deve solo appoggiare in rete, il +3 per i suoi. E adesso 5-2, 2,5 più recupero al termine di questa finale. 23esimo di gioco, Mujesan per portare a -2 i suoi. Parte Mujesan, la rincorsa cadenzata, spara alto il calcio di rigore. E forse sono questi i titoli di coda sulla finale per le gomme Marcello. È trovato qua il gol, poteva ricominciare a crederci un po'. Smista a destra per Crosato, andante verso Mujesan, rischia il controllo Marko Marjanovic. Ancora Krevatin che la porta via bene a due giocatori, c'è però il recupero di Milenkovic e arriva adesso il triplice fischio di Matteo Rojac. Partita comunque bellissima, parte meglio la squadra delle gomme Marcello, alla distanza però emerge la grandissima, la squadra di Edil New, che conquista con merito, oggettivamente parlando, questa 15ª Krese Cup. Doppietta di Mujesan in apertura, poi 2-1 di Dragosavljevic e nella ripresa due volte Zvjovic, Marko Marjanovic con un Eurogol e Milan Kocic. Questi i marcatori del tabellino della finalissima Krese Cup, ripeto, conquistata da Edil New. Complimenti ai biancorossi e complimenti anche agli sconfitti. E adesso la consegna della Coppa da parte di Mattia Milazzi al centro del campo. Subito l'allenatore mostra un fisico, diciamo, non proprio da abbonato alla palestra, però insomma vabbè, chiaramente avrà voglia di far festa, ed eccola la festa di Edil New, meritatissima. Mancavano Tentindo da una parte, Gaikanin dall'altra. Tentindo è in vacanza, Gaikanin a centrocampo a festeggiare con i suoi compagni. E anche Milorad Milikovic, che ci ha portato Birsa nella finale terzo-quarto posto, ottiene la grandissima e meritata soddisfazione di alzare il trofeo più ambito della manifestazione Krese Cup. Dopo tanti sforzi, dopo tante partecipazioni, arriva il sorriso meritato anche per lui. E adesso le foto di rito per il gruppo biancorosso, che ha conquistato questa partita alla distanza con pieno merito. Ringraziamo il grande pubblico che è accorso questa sera a San Luigi, chiaramente spazio ristoro, cucina ancora aperta. Li ringraziamo anche per la collaborazione, per aver mantenuto insomma le posizioni, per aver impedito al nostro Stefano De Gioia e per aver permesso, non impedito chiaramente, al nostro Stefano De Gioia le riprese della finalissima. Grazie a tutti e buona serata. Krese Cup finisce domenica comunque, finali ogni sera adesso, da domani in poi. E sabato l'Italia.